Quanti di voi hanno una tastiera meccanica e quanti di voi la vorrebbero ma non sanno come sceglierla? Oggi ragazzi vi andrò a spiegare quali sono le differenze che contraddistinguono le tastiere meccaniche da delle semplici tastiere, quelle classiche a membrana, ovvero gli switch. Per spiegarvelo mi farò aiutare da questo tester. È un tester della Cherry MX con i diversi switch. Questo l'ho comprato appunto per riuscire a fare questo video, per riuscire a spiegarvi al meglio le principali caratteristiche di una tastiera meccanica, e devo dire che non pensavo fosse così efficiente. Ha veramente risolto anche il mio dubbio indirizzandomi sul giusto acquisto. Vi racconto brevemente una vicenda a cui ho assistito e che mi ha portato a fare questo video. Ero in un negozio di elettronica qui del posto, non vi dico il nome ma lo conoscete tutti, e stavo provando delle tastiere meccaniche e stavo provando tutte per riuscire a capire un po' quale fosse quella migliore per me, per i miei gusti, per il mio modo di scrivere. Quando sono arrivati dei ragazzi, erano 3, e hanno iniziato a premere a caso tutti i tasti di tutte le tastiere fino ad arrivare a quella che faceva rumore. E lì, contentissimi, sì, questa qua è bellissima, questa è meccanica. Ma perché? Perché faceva rumore? Cioè, forse non è proprio così, Anche in molti forum leggo che la gente non si avvicina alle tastiere meccaniche, le odia perché fanno rumore. Ma forse c'è un po' di confusione e con questo video spero, grazie anche a questo tester, di fare un po' di chiarezza. Innanzitutto mettiamo un po' in ordine le cose. Ci sono 3 tipi di tastiera principalmente: la tastiera a membrana, la tastiera meccanica e la tastiera mecha membrana, ovvero un ibrido. È una membrana però con un feed, cioè sembra di premere una tastiera meccanica. Cosa rende speciali queste tastiere meccaniche? A parte la qualità, che di norma è superiore, ma quello che veramente le contraddistingue sono gli switch. Come vedete qui sono dei Cherry MX originali e sono tutti colori diversi, questo perché ogni colore ha una sua caratteristica. Ho già detto un nome fondamentale, ovvero Cherry. Cherry MX originali. I Cherry MX sono i tasti meccanici per eccellenza, i più vecchi, i nativi, e ricoprono una certa fascia di mercato che va da un certo punto in su, mentre da questo certo punto in giù, spiegata un po' così, ricoprono il mercato i cloni del Cherry MX. Sicuramente voi di fianco al nome alla marca della tastiera leggete Otemu, Gateron, Kyle. Quelli sono i cloni dei Cherry. Differiscono di pochissimo da quelli originali. Vabbè, innanzitutto un attimo un po' di qualità, ma magari sono un po' più duretti, un po' più morbidi. Siamo lì, comunque è un tasto meccanico vero e proprio anche quello. Se vogliamo espandere un po' di più, troviamo gli Holy Pandas, che però qui non sono molto diffusi, ma ci sono tastiere che hanno fatto un loro switch meccanico proprietario. Faccio un esempio: Logitech ha fatto Romer G, come Razer ha i suoi tasti Razer meccanici. Innanzitutto il tasto meccanico è molto più avanzato del classica tastiera a membrana, per il fatto che la tastiera a membrana il tasto bisogna premerlo fino in fondo. È una cupola di membrana che fa da stacco e poi quando arriviamo a fine corsa viene dato l'input da inviare al PC. Mentre la tastiera meccanica c'ha una corsa totale, ma c'ha un punto di attuazione, ovvero che l'input non viene dato a fine corsa, ma viene dato circa a metà, un po' sopra, dipende appunto dalle varie caratteristiche dei switch. Questa enorme differenza ha ridotto l'input lag di molto, infatti sono molto preferiti dai gamer e da chi scrive in modo frenetico, perché appena abbassi di 1-2 mm il tasto hai già dato il segnale al PC, non serve schiacciarlo fino in fondo e quindi vederla come una perdita di tempo. Ora vi andrò a spiegare i 4 switch principali, i più famosi e più commercializzati. Si dividono in 2 categorie, lineari e tattili, che a sua volta c'è un tasto clicky. È facile, adesso ve lo spiego subito. Lineare è quando il tasto viene premuto e non ha ostacoli, è un tasto normalissimo, mentre un tasto tattile è un tasto che al punto di attuazione, quindi a metà corsa, c'è un gradino e quel gradino sta a dirvi: guarda che hai già dato l'input, non serve premerlo fino in fondo, sentite il gradino, avete fatto. Quello clicky è quello che oltre
oltre che a sentire il gradino col tatto, potete sentire che dà anche un feedback uditivo, fa questo click, che è appunto quello che vi dicevo che i ragazzini sentivano tutti contenti e pensavano che l'unica tastiera meccanica fosse quella che faceva questo rumore. Quindi cominciamo dai lineari, comincio col nero, il tasto Cherry MX Black. È il nativo, è quello che ha fatto nascere la tastiera meccanica, risale penso al 1984, e è un tasto abbastanza rigido, è un tasto lineare, per premerlo ha bisogno di una pressione di 60 grammi, quindi ha una molla abbastanza rigida che è veloce a tornare su, però dopo un po' di scrittura diventa anche un po' faticoso per le dita secondo me. Questo qui ha una corsa totale di 4 mm, ma un punto di attuazione di soli 2 mm, ovvero a metà corsa l'input è già stato dato. Ora passiamo al rosso, Cherry MX Red. È più recente, è uscito nel 2008 ed è uguale al Black, nel senso è lineare, ha un punto di attuazione di 2 mm, l'unica differenza sta nel fatto che per premerlo bastano solo 45 grammi, quindi è un tasto molto leggero e quindi per questo preferito da molti gamers che devono premere i tasti in modo molto frenetico. Ci sarebbe anche quello un po' più costoso, ovvero lo Speed, colore grigio. Il Cherry MX Speed è un tasto lineare con una forza di pressione di 45 grammi, quindi come quello rosso, però si chiama Speed perché, come dice il nome, appunto è più veloce. Ha una corsa minore, ovvero invece di 4 mm come quelli precedenti abbiamo un 3.4 e un punto di attuazione che da 2 mm si accorcia a 1,2. Quindi pensate, basta premere 1 mm il tasto e avete già dato l'input. Anche questo switch sta iniziando a diventare più diffuso, però lo si paga. Passando dall'altra categoria tattile, troviamo il Brown. Il Brown è un tasto che appunto sentiamo col tatto il gradino nel punto di attuazione. È un tasto che ha una corsa totale di 4 mm e un punto di attuazione di 2 mm. Lo si sente questo punto di attuazione perché a metà corsa sentiamo appunto col dito un gradino e la pressione per arrivare al punto di attuazione è di 55 grammi, quindi leggermente più rigido di quello rosso. È un tasto molto preferito per chi scrive questo qui. Mentre passando al blu, il blu è tattile ma clicky, ovvero nel suo punto di attuazione sentiremo anche un feedback uditivo. Questo può piacere, può non piacere, di sicuro se lavorate in ufficio con degli switch blu il vostro collega non sarà molto contento, però insomma sono gusti. Ha una corsa totale di 4 mm e un punto di attuazione di 2.2 mm, una forza di pressione che arriva a 60 grammi, quindi è abbastanza buono come spinta, non è faticoso e si pone a metà, è una via di mezzo. Poi qui nel tester c'ho altri switch che non vi vado a spiegare in maniera approfondita perché non sono molto comuni. Comunque è lo switch green, che non è da confondere con quello Razer, che è un 4 mm punto di attuazione 2.2 e ci vogliono 80 grammi per spingerlo. Dopo abbiamo un MX Clear che è bianco, anche lui un 4 mm con 2 mm di attuazione e 65 grammi di forza per l'attuazione. Mentre l'ultimo è un Cherry MX Grey, grigio, 4 mm totali, 2 per arrivare al punto di attuazione, 80 grammi di spinta. Questi sono i tasti, i switch Cherry MX. Come vi dicevo all'inizio ci sono i loro cloni che sono molto simili, differiscono magari di qualche grammo in più di spinta, piuttosto che ha un rumore un po' più forte, un po' più debole, non li ho provati tutti. E poi i proprietari Romer G, anche loro sono lineari, tattili, e Razer più che altro hanno una corsa un po' più corta ancora. Quindi abbiamo capito che i tasti rumorosi sono i clicky, in questo caso il blu. Però alcuni dicono che sono rumorosi anche quelli lineari. Prendo per esempio il rosso e sentite che in effetti fa rumore anche lui, sebbene non ha il gradino. Allora, perché un tasto lineare fa rumore? Semplicemente perché provenendo da una tastiera a membrana, che bisogna spingere fino in fondo il tasto, su una meccanica tendiamo a schiacciare anche fino in fondo il tasto,
questo caso il rosso, e andremo a battere sul fine corsa, che non è per niente necessario, perché già a metà spinta abbiamo premuto il nostro tasto fisicamente. Quindi a me piace il suono del fine corsa del tasto meccanico, ma se vi può dar fastidio, si può benissimo prendere degli O-ring di silicone, metterlo sul keycap e reinserirlo. Eccolo qua. In questo caso, sentite, abbiamo ridotto il battito di fine corsa perché poggerà sul silicone. Sarà un tasto meccanico che ha un po' però il feed della membrana quando si va a fine corsa. Sinceramente su una tastiera di meccanica, quindi di livello superiore, a me non piace sentire la sensazione di una tastiera di livello inferiore, però sono gusti, magari anche esigenze vostre. In ogni caso, basta capire che non c'è un tasto migliore o un tasto peggiore. C'è questo è più adeguato a, questo è più adeguato a. C'è chi magari il marrone lo usa molto per scrivere, come il rosso per giocare, ma uno può tranquillamente fare il contrario o addirittura andare sugli switch, quelli che nella media risultano con una pressione più faticosa per le dita. Sono gusti, i tasti hanno ognuno una caratteristica diversa e ognuno magari va a provarsele o si prova con un tester del genere e trova il più adatto a sé. Io con questo video spero di avervi chiarito un po' le idee sui vari switch meccanici, sulle varie caratteristiche. Vi lascerò adesso una tabella riassuntiva con le caratteristiche che vi ho appena elencato, magari vedendola riuscite a capire meglio, sperando che non vi abbia incasinato io. Quindi, sperando di avervi fatto veramente chiarezza, io vi saluto, vi invito ad iscrivervi, a lasciare un like al mio canale e ci vediamo al prossimo video. Ciao ragazzi!